Oggi parliamo di to make sure, che vuol dire assicurare o assicurarsi che succeda qualche cosa. Go and make sure she's alright, ok? Quindi vai e assicurati che lei stia bene. I just wanted to make sure you knew where to go. Volevo solo assicurarmi che tu sapessi dove andare. Andare, andare. Quindi la polizia era là per assicurarsi che non ci sia, i tempi verbali italiani ragazzi, che non ci sia violenza, che non c'era violenza, che non ci fosse, ci fosse, ci fosse, giusto? Ci fosse, no? La polizia era là per assicurarsi che non ci fosse violenza, giusto? He made sure they were all listening before starting to speak. Quindi si è assicurato che stessero tutti ascoltando prima di iniziare a parlare. Cioè, se non voglio evitare, ma la penna a siringa, quanto bella è. Cioè, se non voglio evitare, ma la penna a siringa, quanto bella è, ci fosse, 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 ci fosse Grazie a tutti.